Ehi, ehi, ho. Avvicina un po', bravo. Grazie. C'è un movimento punk nella foresta. Gli alberi con i capelli verdi sulla testa. E le galline con le creste vengono malviste dalla guardia di finanza, che non si accorge della gazza ladra e del crimine che avanza. E cantano in mutande i cori di cicale, che lasciano i vestiti sulle reti del mare. Le grandi distorsioni, le sperimentazioni, grilli sintetizzatori. La musica elettronica nasce dai calabroni. C'è un movimento punk nella foresta, di alberi con i capelli sempre verdi sulla testa. C'è un movimento punk ai limiti del bosco, con l'upupa che canta allegra le sue origini di zebra e se ne frega di chi la vede come un male, di chi la vede come un ponte tra il mondo dei vivi e il mondo delle ombre. Questa è l'upupa e parla dell'upupa che come animale è visto male, e però lei se ne frega di questo, canta delle sue origini di Africa. Poiché animale con cresta e ali zebrate. E l'upupa nei racconti che seguono il disco parla a tutta la foresta, essendo uno degli uccelli più importanti, anche visto come il re degli uccelli, ad esempio in un poema persiano, Il Verbo degli Uccelli, dove c'è la copertina che mi ha ispirato un sacco, un dipinto bellissimo della foresta dove c'è quest'upupa nel mezzo che parla agli altri uccelli del bosco e gli spiega la via per trovare un uccello divinità per fare questo viaggio. E proprio il lupo infatti parla alla foresta, esce fuori sull'albero più alto col suo microfono da becco, mi sono immaginato il microfono sul becco del lupo, e parla alla foresta dicendo: gli alberi mi ascoltino, si spostino le fronde dalle loro vecchie orecchie di corteccia. Queste strade un tempo erano strade sterrate, ora che sono asfaltate la città si è avvicinata. Il cemento, se vi prende, vi trasformerà in lampioni costretti a non dare più l'ombra ma la luce. Che ci aiutino le lucciole e tutti quanti gli animali, perché gli uccelli sanno volare molto più degli aeroplani. E questo è il lupo che mette, cioè che dice: occhio, che la città si sta allargando, la città tentacolare, no? Le strade intorno a casa mia erano sterrate un tempo, ora sono asfaltate, hanno sempre meno spazio. E li mette in guardia su sta cosa, mette in guardia tutta la foresta.